Non perdiamo tempo! Subito! Senza Indugi! Senza Indugi si combatte. Allora... Andiamo un po'. È leggermente collinato, quindi diciamo qui, dai. Allora. Retorgrim al centro. Sventatori. Vabbè, insomma, i guerrieri della fama, i reggimenti della fama. Ammazzano un pochino. Poi... Gli altri guerrieri ai lati. Ok. Dietro, la scaglia rancori. Anzi, la scaglia goblin. Ah già, c'ho anche sti poracci. Qua. Poi... C'ho qualche poraccio, poche poco poco. Tutti dietro. Ok. Poi questa, abbiamo detto, la mettiamo qui. Poi i minatoti. Li mettiamo... Voi lo sapete? Qua è un po' tanto ampio. Qua mi possono inculare. Quindi, seguito il consiglio che mi ha dato, non mi ricordo chi... Mi metto a angolo. Vaffa all'uovo. Ok. Tutto... Tutto largo. Facciamo un po' angolino, dai. Facciamo un buon arrocco. Dopo qui cosa è percorribile? Penso che sì. Lo fammo così, va? Andiamo così e ora rischieriamo. Allora, fermo lì! Ah, diciamo così, va? Così rischierano subito a soli. ok ah ok abbiamo detto questi qua minatori abbiamo detto qua qua e qua bene tutta la prima linea pronta pa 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 non sono convinto che si stanno a schiarare come dico io vabbè no e questa ho fatto una cazzata devo schiarla subito questa ho fatto una minchiata infatti non sono schiati per cazzo come ho detto io mannaggia cioè tutti e vabbè e vabbè dai mettiamoci qua ok questa schiati così stai più avanti se no non chiamiamo nessuno così indietro vabbè non sono tutti nascosti ho fatto un tordo di danno mamma mia mi schiava mi posso vedere così e dai così su forza ammazza che le ciume oh oh mi sa che tu li vedi eh Ah giusto, fammi togliere questa modalità del cazzo Ah voglio ancora Donna come stanno schiati male qui perché Ci voleva tanto Dai cazzo un po' di disciplina Oh meno male Meglio, meglio, meglio Ci sta, ci sta, a me piace Ok Vabbè aspettamoli Io sto qua in giro fretta Spostate un pochino eh, magari un po' più Così Com'è? Ah, mo li vedi dai Com'è? Chiappaci, chiappaci Per colpo Però L'orchinei dovevi rianne un fottio per fargli male Quindi ti va un po' su qualcuno un po' più Ehi, bel tiro, vediamo Insomma, un tiro di merda Ok, devo dire la mia solita frase Quanti cazzo sono Ah, lì c'abbiamo Goblin grande sciamano E questo Porco qua, capo guerra Questo lo devo fa fuori Vanno proprio tutti i coglioni Sti cazzo, sti cazzo Anche di là Da che bastardi La mappa è finita Allora, mi fa una cosa Cosa va? Scordo sempre Metto questa modalità E mo la metto Ok Vai Dai, dai Degli tutte le schifezze del mondo Dai Ammazzalo Nalta E uno è morto Eh, se mi dite la mano, eh, ragazzi Madonna, qua hanno sfornato Mi stanno a far culo Vuoi, dite la mano a questi Tu fai fuori di sto goblin di merda Ti insegno io che tagliata Vieni un po' qua Panculo Anzi no Guarda questi porcini del cazzo Stanno a far culo Stanno a far culo Stanno a far culo Bel colpo Senza fiato Non penso proprio Cazzo La mia scaglia Anche No, tenemocela E' proprio quell'urchi neri Eh, vaffanculo Andate via Mi caricherò da solo Levatevi Levatevi Vabbè Vabbè Non riesco a chiapparli Dandomela ma a questi Oddio Che cazzo Sono Roll de fiume Sono ripresi Altri orchi Ragazzi Del cazzo E basta Dove le crepa E che cazzo Eccoli gli orchi neri Una orchina Una orchina Una orchina di del cazzo Ah, quelli sono orchi ragazzi E quelli di del cazzo Quelli sono da dire Così No, quel goblin di merda Si è ripreso Messo in fuga Oddio mio Devo andare a aiutare Secondo sti roll E gliela fa più E stanno attivando Sto mondo a quel lancio Andate fuori Sti goblin di merda Arcedi Voi Fermi Tiateglielo Devo andare a Attacca Per il Demo Ci mettono a schiettare Sti roll di merda Adesso Tocca andare lì De corsa De corsa Beh, voi Raga Penso Puete Cavarvela Contro la scena di goblin Colpo a corpo Oddio Orchi ragazzi Si aggitati Beh, mi tocca Angogli Orchi No, ammazzate il capo Qui Non ci ho tempo, non ci ho tempo ahhh! Eeeh! C'è male! Eeeh! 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 La vittoria è vicina ma mica tanto! Non si può camminare come un coso, eeeh! La vittoria è vicina ma me l'hanno fatta su da porca! Sono morti tutti! Via! La vittoria è vicina ma... Regà a che prezzo! A che prezzo! A che prezzo! A che prezzo! Annientatore! Quella che deve uccidere più di 100 persone! 138! La metà ne ha uccisi lui! La metà! La metà! Rettorgrim da solo ha ucciso metà dell'armata degli orchi! Vabbè 100 cose! Però insomma... Eeeh! Addio! Ma hanno menato come un fiasco! Ho vinto ma... C'è! De fatto! A che prezzo! Tratto acquisito! Passione per i... Passione per i bagni di sangue! Ah no! E te l'ho mai visto! Tra l'altro mentre parlo hanno annunciato qualhammer 3! Hanno aspettato che comprasse il 2! E poi sono fatti col 3! A sé di evitato! Ordine pubblico sciamo 5! Ordine pubblico sciamo! Ma io non mi scherzo! Conquista! Chezza! Eeeh! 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 Battaglia! Passione per i bagni di sangue! Ah! Un punto di saluto! Un momento! Ah! Ok! Una carneficina! La conta dei cadavri lo attesta! Ci puoi disciplina contro i conti bambino! Però mi dà più salute! Questa è una buona notizia! C'è ma non è salito di livello? Ma vedami niente! Ho ammazzato pure s... C'è! Ma... E lui guarda ancora quanti scena ha! C'è io dove le piglio altre ruppe raga! Non gliela faccio andare avanti così! Dove le piglio le ruppe? C'è! Non c'è manco più il tiro! Posso fare altri guerrieri se me lascia stancazzo di turno! Eh! Con sta cosa che fanno i generali da uffa! Fanno schifo ma loro che ce ne hanno fotti io! E che ca... Oh! Mi sono rotto li coglioni! Mi hai rotto li coglioni! Lascia me giocare in turno! Porca... Che pugnetta la vita! Che pugnetta la vita! Che pugnetta! Mi hai rotto li coglioni! Fammi giocare! Ma che cazzo è il giocatore? Io te... Eh! Brutto stronzo! Ma vammoli ammazzato va! Che pugnetta la vita! Ma chi... Oh! Ma che cazzo se deve divertire? L'IA o il giocatore? Eh! Porca puttana! Porca di quella... Ogni turno un esercito... Orche... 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 i protagonisti... L'ho dovuto ammazzare uno a uno! Gli ero dovuti scuogliavivi! Il generale... Il generale... L'ho dovuto essere stato l'ho prima a morire! L'ho prima a andare là per terra! Non gliene è sbattuto il cazzo... A nessuno! Il Lorde Nemico è morto! Nessuno ha detto ha...! Pò se mi mora a me... Game over! Se vedo una cosa del genere Su Warhammer 3 Guardate Vi denuncio Porca puttana Vi denuncio A parte che ogni volta Che esce un Total War Novo Tocca farseli Piccinoi Perché questi Ottimizzazione Zero Ogni gioco Che esce Via Pesante Come Vaffanculo E che cazzo Lui da solfa Mi ha portato bene E me ne vado For the ancestors Ones Yes Quo warriors For the high king For the ancestor gods Oddo cazzo For the Karaz Angkor It is a reckoning Quanto State per un turno Parpigiamme Uno porca puttana Non dieci Dio Non du Uno Uno porco Eh che cazzo Avete proprio Sfondato la minchia Eh Porca puttana Ma avete veramente Sfondato Oh Mango è salito Del livello Ha fatto fuori Cento e passa Omini E non è salito Del livello Oh Avemo finito Con i cavalcacinchiali Che mi hanno proprio Tutti i coglioni Dove sta Ok Che Robli grande sciamano All right Jeff I'm in here We march on the Orcs Oh Tanto Scelano i cavalieri Eh Oh Vimmi se mi è piaciuta Non a me Però Porca puttana Oh Dwarf warriors Finers To the high king Oh Oh No No Eh Pia dei coglioni Scusate eh Sti squig di merda Non lo porti Luglioni Luglioni Dwarf warriors Sti squig di merda Sti squig di merda Non lo porti Ah no no Fermo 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 Ammazza I troll Ammazza Sti Ammazza Cazzo Dove Ranno giù Se non fossero morti tutti Sti caparca cinghiera di merda Don di cazzo Sua angola Sti Di cazzo So Morti Ci voleva tanto Eh Che cazzo Tutti usciti Porca puttana Che stanno i piratori Vien dietro Andatemi la fuga Chi c'ha la balesta Via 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 Indietro Bastardi Bastardi Che cazzo Che cazzo Mi ha ucciso il lord Stavolta Che cazzo Vieni qua Pitocchio Me levate i coglioni Annoggio Che cazzo Che cazzo Sta lì Dai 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 Chiappalo Chiappalo Che cazzo Vai Che vaffanculo Che cazzo Che cazzo Che cazzo Che cazzo Bastardi E' su menali Bastardi No lo ho fatto sui goblin Ho sbagliato Eh non ho la chiazza Oh forza Le faccio fuori a tutti Io non c'ho problemi Io non c'ho problemi E fate fuori tutti da solo Vedi non c'ho problemi Oh andano in fuga sti cazzo Dei goblin di merda Posso capire l'orchino Vedete che non fanno in fuga ma Ah cazzo Vedete ci fanno in fuga per te Bastardi E via E basta E sto Via dei po' di quelli Bastardi Bastardi Bastardissimi Avete finite le munizioni Bastardi Forza Chi c'è sotto Non dà più figole Sembra molto stanca Fuga a metà Forza Bastardi Oh andano in fuga Giustamente un nano contro un esercito C'è questa Bene ammazza Ammazza tutto Oh Ste munizioni Ne volevamo finire Madonna Non ne mette in seguito Che sei stanco morto Almanito stai Guarda lì Eia Me schiaccio tutti Danda Dov'hai Forza Ancora voi Ehi Goblin Sto venendo a prenderti Stronzo Ho massacrato tutto Il tuo esercito Dove vai Bastardo Dove vai Io non mi serve Un esercito Vedi Non mi serve Non mi serve Stronzo Anna via la voce Brutto pezzo di merda Brutto pezzo di merda Fermate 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 Ehi Mi hanno Un goccolone a sti quattro nani qua sotto Non mi serve Non mi serve 247 da solo Oddio mio Oddio mio Oddio Ho fatto poi tutti Lui L'avanti I poti Ma Vabbè Che cazzo Mi serve L'esercito Che spettacolo Che spettacolo Cioè Solo contro tutti Da solo Conto tutti Ma è Uno spettacolo Che spettacolo oh to' ancora d'acqua io aspetta mannaccia ma comunque hanno veramente rotto il cazzo mo glielo ho ammazzati a mano sti cazzo di goblin di merda sti orchi, sti troll, tutto glielo ho ammazzato, vediamo come cazzo li ti fai e soprattutto vediamo le salite di livello ho fatto fuori due eserciti a mano non mi salite di livello sta tutto il giorno fa, se le seghe dentro la città livello avanzato, ma va panculo dai Gesù non mi fai stoppare la legislazione, non te muavi neanche Gesù che pugnetta la vita che pugnetta la vita grazie a tutti grazie a tutti oh madonna forza che ha sbloccato il moca finito mannaccia che maia basta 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 oddio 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 fervore militare si dai l'ha ancora annullato incursione incursione vediamo un po' non è un po' allora quello già l'ho messo allora questo che mi fa munizioni artiglieria artiglieria ma non ce l'ho ma ho girato per turno questo mi dispiace forgiatura avanzata dai oddio adesso stiamo un po' in crisi fare un po' un po' di corpo a corpo visto che da solo si è fatto molto vale facciamo un po' di difesa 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 vediamo se c'è un arcuaggio di venire una volta a tombare i coglioni cazzo non c'ho i reggimenti della fama mi scordo sempre che devo aspettare un botto beh giustamente sarebbe un po' sgravina la cosa ehi elfi silvani che c'è infatti un'aggressione ma c'è ci mancherebbe altro ci manca che ando in guerra con gli elfi silvani oh un turno di pace ce lo fa oh salva di tiro oh finalmente ecco incursione incursione dove stanno sti dove stanno sti cazzo dove stanno arrivano i branchi bercianti mamma mia sto mi rompendo i coglioni eh per favore oh finalmente allora vediamo un po' qui questa qui questa barba lunga qua che gli famo oddio mi servirebbe una città io farei questa sinceramente adesso allora come stavo messo bene ma non benissimo e niente secondino a produrre ci facciamo una bella tecnologia nuova facciamoci qualcosa che mi aiuti ma anche i bugeri salvare tiro voto i servitori adesso per gli eroi questo ordine pubblico potere insomma però mi sblocca un po' di roba di scimo e scimo di sotto assedio e farei questo si dai poi senti un po' il libro mi interessa il giusto il libro entri a un posto fa qualcosina un po' non c'ho un cazzo no non c'ho manco il legno porfuna c'è il legno c'ho il legno c'ho il legno c'ho la prima come li faccio i edifici scusa non c'è un cazzo ahah ahah vabbè mi sa che già c'ho tutto arma è sua armatura c'ho quella che fa più schifo secondo me talismano nessuno eh non c'ho un talismano beh ce lo faremo uno estenzo attacco corpo no questo questo quello lo faccio sinceramente talismano oh fatto e te ce l'avevo scusa eh ripristina ahah si teniamo quello però c'è un altro da mettere all'amico frizzo adesso si non avviate questo per niente tu c'hai i guanti d'arme ma lui ma lui c'ha la corona e gliela lascio si dai le lascio questi qua c'è un cazzo tutti presi ovviamente sviluppa ancora qua figurate qua incontriamo sviluppa vai e si va avanti si va avanti ha detto non avevo oggetti che cazzo ne so e vai un torto è stata disciplina così un torto disciplina ah si quelli uguali mi fa piacere ma i minatori in effetti in geno più uno ma non è che me la fine fanno un po' schifo cioè perché dovevi fa e ti costa poco mantenelli dice però oh si dai e niente sei continuo perché ha poco da fa ah mi pareva strano che mi venivano a rompe allora depositivo c'è che non riescono più a far troppi orchi solo che i gobli sono uno sfacelo ah depositivo c'è che adesso la città finalmente c'è una buona guarnigione tant'è che c'ho un tein barbalunga balestrieri minatori bella roba solamente mi sono rotti i coglioni se fa la prossima volta veramente c'ho i coglioni i rotti i rotti i rotti i coglioni ma ora ci mando solo lui tanto che mi frega il culo l'ha fatto ah le tune le tune cazzo c'è solo quella non c'è ho due tune oh oh due dove cazzo è andata porca puntata oh le tune mannaggia perché mi ha tolto la duna porca zio ma perché l'ho tolta porca ma chi se ne frega ma che cazzo ammettimelo no mannaggia puttana allora questa abbiamo detto distenza al tiro questa distenza alla magia senti ah cazzo una sola allora facciamo così lui il tiro ma geminatori no andamola annullate guerrieri meglio di niente anzi no scusa fermo fermo c'è il caroteina ecco figore niente allora daremo barbacridge si barbacridge insomma questi niente forse perché la guarnigione ecco perché è la via della tua baffanculo